Il primo intervento poetico di questo concertino del Balconcino impegnato in trasferta, fidato al poeta storico di Torino, 14 libri all'attivo e poeta ufficiale del concertino del Balconcino a voi, Carlo Molinazzi. Mi porto due poesie, giustamente che altro vorrei portare l'unica cosa che so fare. La prima delle due poesie si intitola Le Nude. Vedere ragazze seminude o nude. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo. E' bello, non rompetemi le palle. Non rompetemi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti o sussiegosi, femministi, che in questo caso è curioso, no? Vanno a parare allo stesso distrugio. Non rompetemi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la tv di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danno nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità, che l'UNESCO dovrebbe tutelare. affascinava 8.000 anni fa. Chi invece vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di pace, un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogginio stronzo. Vedere ragazze seminude o nude, nell'armonia del corpo in movimento, è bello, non rompetevi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto. E se siete fortunati, baciatele. E anche fidanzate e vici. Voi, dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto, astennete i bici. Don loro Dio, crepa per noi. Allà Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahweh Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni, dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del Potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Migliaccheria nostra, crepa con noi. Si è vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il Potere, Re dell'Universo. I cieli e la terra sono pieni della sua vorria. Ci danno, ci danno, ci danno uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo. Non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo. Togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra. Riprendete il vostro nome. Abbiate la vostra libertà, come in cuore e così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen.